Super Mario Bros Quando dico 1, 2, 3 Registriate E salve gamers Siamo su Super Mario Non ci crederete Siamo su Super Mario Incredibile Facciamo due giocatori Gioco retro lissimo Ragazzi Ragazzi che cacchio Sono entrati nel canale Diti mi schicke E dove sono io E da fra non ci sono io Aspetta fra Una alla volta si gioca a arso Ragazzi guardate che bello schifo Grazie Grazie al cazzo Cazzo guardi Hai zompato assai La grafica di questo gioco La grafica di questo gioco è molto definita No Guardiamo le emozioni La casetta Fa paura Ma le toccate No Ma secondo me Non tocca mai Mori bastardo Si blocca sempre Sul più bello Ecco adesso Sta ballando Michael Jackson Non è possibile Non è possibile Stai fottuando in alto Entra in gioco Entra in gioco Ma rozzo Ma non è possibile Guarda zi giuro Ho saltato E non ha saltato Surprise motherfucker Guardate come si è boccato E ma rozzo Ritorna in campo Oddio Devi prendere i punti fra Devi uccidere la colta Oddio A base Oh che punta Salta come non è mai saltato Dai What the fuck Grande come si chiama Derrer Brown Ragazzi Ma scusate un attimo Che mi segno il nome di Di un coso che ho visto Mi sto vedendo top gear Non lo so voi Che fate in questo momento Bene E di nuovo qui No Mamma mia che cura Salta Salta Ragazzi Questo qui sono anni e anni Di puro saltare Di puro zumbare E mori Vedete come Come passi Così signora Questo non è culo Questa è intelligenza Anche un cane Saprebbe passare Dellì Surprise motherfucker Onda Di fuoco Ti rimane una Ecco Cominci a giocare tu E si blocca Ma perché Ma non lo so Io non ho dato E dai Come hai fatto E poi E poi Ha avuto il rinculo Ti sei rinculato Ti sei rinculato I funghi qua Ci stanno dominando Ma voi vi piacciono i funghi Scrivetelo nei commenti Perché Luigi è un pelve Hai capelli Venti Anche cosa hai detto Un cazzo Salta sui tubi Marta sui tubi Che è successo Sei sparito Salta Salta Se non muoio Oh no Morire La fatica Ragazzi Ragazzi Sparisce ogni tanto La fatica La potenza La potenza No La potenza Salva chiunque sia entrato in questo server Bene Se n'è andato Doppia uccisione Tripli punte Era diventato Don Kiko Aiuto Mamma mia Mamma mia What the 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 Ecco qui Una grande Funge Un tubo Sono fuori dal tubo Oh ragazzi Oh ragazzi Ho vinto Bene Ti salutiamo Ciao ragazzi Con questi fuochi d'artivicio E con questa mia vittoria Salve ragazzi Da De Mistici No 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 Grazie.